Ciao a tutti vediamo come aggiungere una riga in una tabella di word è molto facile posizionatevi su una riga qualsiasi in base dove volete aggiungerla in questo caso voglio metterla sotto tasto destro inserisci inserisci righe sotto vedete è stata aggiunta se la volessi mettere sopra o posso metterla sotto qua oppure sopra qua tasto destro inserisci righe sopra perfetto allo stesso modo facciamo intanto indietro potete prendere quante righe volete quindi ne volete aggiungere quattro prendete magari quattro righe ecco qua tasto destro inserisci inserisci righe sotto e vedete che ne sono comparse quattro una due tre quattro questo è quanto se avete bisogno di altre guide veloci vi basta lasciare sotto un commento ciao ciao